Amici, come va? Spero tutto bene. In questo video facciamo la tier list degli attaccanti dell'era De Laurentiis. Partiamo con il primo. Il primo è Goran Pandev. Per me non è mai stato né un campione né un fenomeno, ma ha sempre dato tantissimo per la maglia. Secondo me il suo livello è buon giocatore. Il secondo è Zapata. Secondo me Zapata, per il periodo in cui è stato a Napoli, è un ha mai giocato, perché oggettivamente è stato veramente poco in campo. L'altro è Pavoletti, ha giocato Juventino. Per me Pavoletti è Juventino. Per vedere tutto quanto il video vai sul mio canale YouTube, è uscito adesso.